Ecco solo il tiro! Colpo di magia, attenzione Milito, palla dentro, Diego Botta solo, è gol, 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 è gol! Ma che azione ha fatto l'Inter? Attenzione Milito, palla dentro, Maicon è solo, è gol, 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 è Ticchi che può caricare il destro, il suo tiro, è gol! E' gol! E' gol! E' gol! E' gol! E' gol! La fiammata del Drago! Palla buona ancora per Balotelli, allarga per Eto'O, attenzione, carica dentro, è gol! Eto'O! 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 Palla del sette! Il principe è fuori gioco, palla buona, Mirito, controllo, solo, è gol, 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 il principe! E' gol, è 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 gol, il terribile tazzo e la Leone ciao a tutti 4 contro 3 attenzione Eto'o sovrappone a Dekhi viene servito Dekhi il suo tiro è gol è gol è gol è gol è gol è gol cambia il gioco dalla parte opposta c'è Snyder c'è un giocatore dell'Inter a gol ha segnato Snyder ha segnato Snyder ha segnato Snyder c'è un colpo di testa tenta la crevazione cambia è gol è gol è gol è gol è lucro è lucro è lucro camilla calcio a lungo male Dekhi cerca porta vuoto attenzione porta vuoto è gol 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 Il Drago! Il Drago! Il Drago! Pronto a battere, traiettoria centrale. Colpa di testa, è gol! È gol! È gol! È gol! È gol! Wally! C'è un movimento a taglio dietro, lo cerca. È gol! È gol! È gol! È gol! Muttari! Batesnader... È gol! È gol! È gol! È gol! È gol! È gol del 2-0! È gol del 2-0! Balla dentro, colpa di testa, è gol! È gol! È gol! È gol! È gol! È gol! Mario! È gol! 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 Se lo beve, va dentro Attenzione, guadagna a fondo Tiro, calcio E' gol, e' gol, e' gol, e' gol, e' gol Il principe 85, dice 1 amico, 4 ragazzi, palla per Schneider, pittina, ne ha davanti 3, salta al primo, secondo, carica al destro, palla dentro, Milito, il suo tiro E' gol, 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 e' gol Il parello nel principe Un gioco! Palla lì, in compilità che i baloni siano di Butari! In tiro, la bambara! E la palla! Valito! E' gol, E' gol, E' gol, E' gol! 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 Fais Fais Gijic! Palla per ETO, si gira e gol! ETO! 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 Non si può andare in porta direttamente, aspetta l'arrivo dei nostri, balla lunga, cambiato, tiro, è gol, è gol, è gol, è gol del cucciù, è gol del cucciù. www.sportsciubicri.com Buono sulla sinistra, uno contro uno con San Lupazzo, vediamo se va dentro, farò gagneare in fondo Pupi, cerca di andare destro-sinistro, è contrastato, lo chiudono, deve tornare indietro, finta controfinta, prova ad entrare in aria, poi Mario colpo di tacco, ETO, EGOL, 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 ETO, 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 이야기are che va dentro, ripallo di Milito, il tiro, è GOL, è GOL, è GOL, è GOL, è GOL, E' gol! E' gol! E' gol! Il principe Italy in battaglio! Parte Schneider. Palla a giro! E' gol! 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 E' gol Questa è la posizione Milito, Tarika al destino, il suo tiro, è gol, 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 una parra, un gol, il Principe Milito. Palla buona per la Natalie, vanno seguire per Milito, si gira, è buona, Wally solo, è gol, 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 Wally. Guarda per Mario, vede la porta, il suo tiro è ripallato, attenzione Baro, porta a vuoto, è gol, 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 è gol! Parte il principe, finito il tiro, è gol, è gol, è gol, è gol, è gol, ripresa, 2 a 2! Il principe è il sole, il tiro, è gol, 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 è Basta Snyder, palla deviata, è gol, è gol, è gol, è gol, è gol, è gol, è gol. Prova ai filtranti ancora dentro, 1-2, attenzione, Piago, camica in sinistro, respinta corta Mario, è gol, è gol, è gol, è gol, è gol, è gol, è gol. È gol, è gol, è gol, è gol, è gol, è gol. Palla solo mette la freccia, il capitano, il capitano entra in aria, il pallone fuori e torna il pallone, solo, è gol, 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 è Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.